è perché non sai non ce la faccio a ricominciare da capo commento è perché non sai che quello che hai appena vissuto è diventato te stesso non è andato perduto hai compiuto un grande scatto evolutivo prendi fiato rialzati e continua a vivere la condizione umana che adesso è la migliore per te